Allora, si sente? Sì. Allora, buonasera a tutti. Devo dire che sono molto felice di poter riavviare questo corso di archeologia e vetro e nella mia duplice veste di membro dell'Ateneo Veneto e di presidente del Comitato Vetri di Laguna, promotore di questo corso, devo veramente esprimere la mia gratitudine all'Ateneo Veneto prima di tutto perché con molta d'utilità, diciamo così, ha reinserito nell'ambito delle conferenze di questo mese di febbraio la seconda tranche, diciamo, del nostro ciclo di archeologia e vetro che per cause di forza maggiore, causa ovviamente la pandemia, dopo le prime 3 conferenze nell'autunno del 2020 è stato per forza di cose sospeso. Quindi nella prima parte del corso noi avevamo trattato di vetro archeologico, una conferenza sui vetri di Altino, una sui vetri dei vetri romani di Altino, una su dei vetri pre-romani del Veneto in generale e una conferenza sui vetri romani della X Reggio. Detto questo, si doveva cominciare ad occuparsi dei riflessi del vetro archeologico nell'età moderna e questo è il primo dei secondi 3 appuntamenti. Quindi il primo comincia questa sera con Rosa Barovier Ventasti che ci parlerà dei riflessi del vetro archeologico nel vetro rinascimentale. Poi la settimana prossima abbiamo altri 2 martedì di seguito. La settimana prossima avremo Cristina Tonini che ci parlerà dei riflessi del vetro archeologico nel vetro muranese naturalmente dell'Ottocento e termineremo con Rosa Chiesa che ci parlerà dei riflessi del vetro archeologico nel vetro moderno fino al contemporaneo. Detto questo, non dovrei presentare in 2 parole Rosa Barovier Mentasti, anche se mi pare che a Venezia sia decisamente superfluo farlo. Come sappiamo tutti, è la più grande studiosa di vetro muranese che abbiamo. Nasce in una famiglia Barovier che fino dal Medioevo è stata una famiglia di soffiatori e di designer, diremo oggi, del vetro, e i cui prodotti svettano nell'ambito delle collezioni del Museo del Vetro di Murano. È laureata in archeologia e si laureò a Padova in lettere antiche con la professoressa Carina Calvi, proprio con una tesi sul vetro archeologico e sul vetro sui suoi riflessi nel vetro di Murano. Carina Calvi è stata professoressa anche mia, noi ci piace in questa occasione ricordarla. Persona adorabile, grande studiosa, è stata lei che per la prima volta ha pubblicato sistematicamente le collezioni del vetro del Museo di Aquileia ed è stata quindi la maestra di Rosa ma anche maestra mia per quello che riguarda il vetro e anche le ambre, i gioielli, insomma tutte le cose più frivole, più belle, sì, diciamo così, dell'antichità. Allora Rosa ha insegnato all'Accademia di Belle Arti e alla scuola dell'Abate Zanetti che ha retto in anni molto tumultuosi. Ha scritto innumerevoli libri e saggi sul vetro e ha organizzato innumerevoli mostre sul vetro in Italia e all'estero. Fra le mostre ovviamente non possono ricordare le 2 mostre di vetro organizzate al Museo di Altino, rispettivamente nel 2010 e nel 2012. La prima in collaborazione di noi 2, la terza in collaborazione di noi 2 anche con Chiara Squarcina e di cui avevamo parlato anche nelle precedenti conferenze e che comunque sono state 2 pietre miliari per lo studio proprio per lo studio sistematico del vetro di Altino, dei suoi innumerevoli esemplari e delle sue innumerevoli tecniche e forme. Rosa intrattiene una serie molto prestigiosa di contatti internazionali con musei, a cominciare dal Corning Museum e con studiosi di tutto il mondo che si occupano di vetro e che prendono Rosa Barovier come loro riferimento veneziano.
Con questo, buona conferenza a tutti e ci apprestiamo a sentire Rosa Barovier. Grazie per le parole, spero meritate, almeno in parte. Allora, parliamo di un'epoca meravigliosa sia per l'arte italiana in generale che per il vetro veneziano. Il Rinascimento, che è un movimento, inutile che lo dica ma lo ripeto, che costituisce una rifondazione della cultura e anche delle arti visive sulla base della rilettura dei modelli classici, anzi dei valori classici direi. È un movimento che ha radici molto più antiche rispetto a quello che noi pensiamo di solito, cioè il XV, il 1400 e il 1500. Io amo moltissimo una frase di Petrarca, quando scrive, è un precursore del Rinascimento, e scrive: «Questo sonnolento oblio non durerà in eterno. Disperse le tenebre, i nostri nipoti potranno tornare verso il puro splendore del passato». Sappiamo che lui rileggeva gli autori antichi e quindi che è stato in qualche modo un rispettatissimo e seguito promotore di questa rinascita. Ed è significativo che queste parole siano scritte nel 1330 circa e che ci voglia almeno un secolo prima che effettivamente concretamente si avvii l'epoca dell'umanesimo e del Rinascimento, e altrettanto ci vorrà perché questi input, questi suggerimenti che vengono dal mondo antico prendano una forma strutturata, perché non è, prima sono idee vaghe che poi vengono prima di contenuti e poi di forma, che vengono mano a mano elaborati. E in particolare vorrei ricordare anche che si tende a trattare il vetro, soprattutto quello di Murano, per quello di Murano è sbagliato, come un mondo a parte che ha delle sue regole, come di un artigianato che è svincolato dal mondo, dei movimenti contemporanei di allora e di oggi, mentre è proprio il vetro veneziano che seppe distinguersi perché era non una produzione vetraria di foresta, come era di solito in Europa, quindi lontana dai grandi centri culturali, ma completamente immerso nella città, nel senso che certo aveva una sua municipalità in qualche modo, aveva un podestà, era un chilometro e mezzo da Venezia, però era partecipe di tutto quello che succedeva di culturale nella città veneziana. Anche perché, mentre oggi il vetro pervade Murano, una volta le vetrerie, benché numerosissime, erano limitate alla zona del Rio dei Vetrai, quella più vicina a Venezia, che voi conoscete, dove ci sono tuttora alcune delle più importanti vetrerie, mentre il resto era costellato di conventi, alcuni molto molto prestigiosi come quello di Santa Maria degli Angeli, quindi con suore di famiglie importantissime, con frequentazioni di persone che andavano a visitare queste suore, con ville nobiliari e palazzi addirittura. E questi palazzi erano palazzi di vacanza, ma non solo, venivano affittati per anni o per mesi a persone dell'alta società italiana, possiamo dire, cito i duchi di Ferrara, i marchesi di Mantova, piuttosto che destinati ad ospitare che so, dei sovrani di passaggio a Venezia, per cui lo scambio culturale con queste personalità era quotidiano e ciò era utile ai vetrai perché aggiornarsi culturalmente, in questo caso sotto il profilo del progresso delle arti visive rinascimentali. Quindi un contatto fondamentale, anche perché non solo c'era queste, diciamo, presenze temporanee, ma anche i palazzi erano sede di circoli culturali veneziani, che quindi con persone che soggiornavano a Murano, che erano incuriosite dalla materia vetro e dalle attività vetrarie, che frequentavano le vetrerie, come vedremo, e così via.
Quindi il vetro di Murano non è un artigianato come potrebbe essere quello che so della scultura in legno altoatesina, che è un pochino bellissima, ma a volte un po', diciamo, ripercorre continuamente gli schemi del passato, ma continuamente aggiornata da questa vivacità di contatti. Quindi il Rinascimento ha un impatto molto forte sul vetro veneziano. Quasi per caso, ma poi vedremo che non è un caso, coincide anche con un progresso tecnologico. Venezia ha delle scuole di alta cultura, che sono la scuola di San Marco, presso la scuola grande di San Marco, che oggi è l'ospedale, la scuola di Rialto, che aveva sede nella scuola della chiesa di San Giovanni Elemosinario, che tuttora esiste a Rialto, ed erano scuole di alta cultura, anche se non divennero per volontà del governo mai università, dove per esempio approdò Angelo Barovier poco prima di inventare il cristallo veneziano. Quindi esperienza pratica vetraria, di famiglia, però anche un contatto diretto con tutti che erano quegli stimoli culturali della scienza, come era allora, l'alchimia, così, che lo portarono a queste invenzioni. Probabilmente anche questo tipo di scuole, che hanno certamente una matrice medievale, ma si va al vetro verso alcune nozioni più moderne, servirono allo sviluppo del vetro, ma soprattutto dal punto di vista tecnologico e stilistico. Tanti sono gli influssi, prendono varia forma, che il vetro archeologico induce, le idee nuove che il vetro archeologico induce nei vetrai di Murano. E vorrei partire non dalla prima in ordine temporale, ma quella che mi sembra più importante, anche perché ci mette a contatto con un personaggio di cui un pochino mi sono innamorata, di cui sappiamo molto poco, ma che mi sembra un personaggio della storia veneziana estremamente vivace, interessante, e spero che salterà fuori in futuro qualcosa di nuovo su di lui. Parlo di Francesco Zen. Francesco Zen era membro di una delle più prestigiose famiglie patrizie veneziane. Nacque nel 1482, morì nel 1538. Era un uomo di cui sappiamo poco a livello individuale, ma sappiamo che aveva un'enorme quantità di interessi. Quindi un viaggiatore, seguì il padre in un viaggio importantissimo in Oriente. Il padre gli Zen vantavano dei rapporti privilegiati col mondo orientale, sia con la Costantinopoli che con la Persia e con altri luoghi del vicino Oriente. Addirittura vantavano un'ascendente persiana di famiglia reale. Non so se questo, nessuno lo sa se questo fosse reale. Erano dei grandi diplomatici. Piero Zen, suo padre di Francesco, fu uno degli ambasciatori più quotati presso il sultano ottomano, e addirittura morì in Bosnia, mi pare, a 80 anni, mentre si recava per l'ennesima volta in un viaggio, in questo caso per terra, per raggiungere Istanbul. Francesco Zen probabilmente venne stimolato da questa famiglia così aperta, diciamo, agli impulsi culturali che venivano anche da fuori. Lui era interessato di teatro, faceva parte di una compagnia della Calza, era interessato di musica, era interessato soprattutto di architettura, e Sebastiano Serlio nei suoi libri di architettura lo cita come uno dei patrizi veneziani che sono architetti dilettanti, che dice non si dilettano solo di architettura, ma proprio la sanno praticare come un architetto, detto in parole povere, come un architetto professionista.
e quindi a lui venne attribuita anche dal padre nel suo testamento. Il padre morì un anno dopo di lui. La progettazione di Palazzo Zen, che tutti conosciamo, ai Gesuiti, enorme palazzo che era pensato per ospitare Pietro Zen e i suoi vari figli, tra cui appunto Francesco. Non sappiamo in che misura effettivamente lo progettò lui, ma certamente diede le idee generali e certamente vi fu coinvolto anche l'amico Sebastiano Serlo. Quando morì volle come suo testimone Serlio e un capomastro, e volle venire accompagnato alla tomba per testamento dai vari operatori, diciamo, i muratori, diciamo, coloro che operavano nella costruzione del palazzo, come proprio manifestazione di questo apprezzamento per questo grande lavoro che stavano facendo gli architetti e tutti coloro che erano impegnati nell'architettura anche manualmente per rinnovare Venezia. Era interessato anche di arti decorative, soprattutto di gioielleria. Marin Sanudo racconta che lo incontra a un certo punto nella Ruga degli Oresi con un anello su cui è saldato un orologio che segna le ore addirittura alla sveglia e così via. Quindi qualcosa di rarissimo al tempo, quando gli orologi erano di dimensioni non atte ad essere portati addosso, diciamo. Per cui e poi di un elmo preziosissimo che un gruppo di veneziani fece realizzare da orefici veneziani per poi venderlo con forti guadagni al sultano di Istanbul. Quindi un uomo dalle variegati interessi. E a questo punto che c'entra il vetro? C'entra che a un certo punto viene inventato la tecnica a reticello, la filigrana a reticello, e di cui vedete un precoce esempio qui. E quando i vetrai Serena che brevettano questa tecnica, la chiedono di 20 anni, la ottengono di 10 anni, dicono chiaramente che vogliono che sia punito chiunque per il periodo della durata del brevetto cerchi di copiare applicare la tecnica inventata da loro, eccettuando il magnifico Messer Francesco Zen del clarissimo Messer Pietro, il quale, essendo stato causa et inventor di simil'opera, non si intende essere sottoposto alla sopradita richiesta. Cioè, in pratica, se il patrizio Francesco Zen avesse voluto per conto suo far fare dei vetri a filigrana, certo non era un vetraio, non avrebbe dovuto incorrere in nessuna punizione o multa, perché in realtà era lui stato causa ed inventor di questa opera. Siamo nel 1527, in pieno Rinascimento. Cosa succede? Come possiamo interpretare questa cosa? Certamente Francesco Zen non era un maestro vetraio. Dobbiamo tenere presente che anche oggi i tempi sono velocizzati nell'apprendimento da tanti strumenti, però diventare maestro vetraio vuol dire fare anni e anni di apprendistato. Poi dipende anche un po' dalle capacità della persona, e soprattutto chi ha talento e chi non ha talento, e soprattutto un nobile veneziano mai sarebbe andato in fornace, né ce lo dicono le carte. Quindi qual è la possibile interpretazione di questa cosa? Che Francesco Zen ha dato l'idea. E da cosa poteva venire a Francesco Zen un'idea per fare una cosa di questo genere? Forse perché lui, sappiamo, era un grande collezionista d'arte, non solo d'arte a lui contemporanea, ma anche di antichità. Non abbiamo in realtà il suo inventario, ma abbiamo delle indicazioni di quello che poi è passato per eredità al marito di sua figlia Violante,
e non è certamente tutto quello che possedeva. E certamente abbiamo delle opere di altissimo livello, anche di antichità. Antichità venute da dove non sappiamo, ma gemme, sculture, eccetera. Non si parla di vetri, ma tutti gli inventari del Rinascimento, veneziani soprattutto, non tengono in gran conto le ceramiche e i vetri. In genere dicono i vetri sono antiqui, stop, e non sappiamo cos'era. Poi per Francesco Zen non abbiamo l'inventario della sua collezione d'arte. Però è da pensare che lui avesse dei vetri antichi simili, da cui trarre ispirazione per realizzare questa filigrana a retortoli, che potessero averlo spinto ad andare in una vetreria molto nota in quel periodo, quella dei Serena, che appunto furono quelli che chiesero e ottennero il brevetto, e che gli avesse dato dei suggerimenti, li avesse spinti a provare qualcosa che somigliasse ai reperti romani, che appunto erano in qualche modo visivamente molto simili ed anche tecnicamente in qualche modo paragonabili alla nuova filigrana. Sta di fatto che quando muore Francesco Zen, vi cito, possiede ben 51 vetri. Questo sì, abbiamo l'inventario dei suoi vetri, e sono ben 51, tra cui bacilli, rinfrescatoi, vasi antigi da buttare acqua alle man. Erano le famose brocche che poi erano corredate da un bacile, appunto, che prima del banchetto servivano a lavare le mani ai convitati. Antigi. Altre volte abbiamo sempre nello stesso inventario fiaschi di forma antica, oppure un vasetto all'antica. Questo lo dico per inciso, certamente non sappiamo di cosa si trattasse, però di forma antica cosa vuol dire? Uno penserebbe che fosse nel senso che diciamo noi oggi, una brocca all'antica, una brocca rinascimentale, che viene anche nei cataloghi definita all'antica, perché ricorda nelle forme quelle dell'antichità classica. Viceversa, potrebbe essere così, ma potrebbe essere viceversa, perché come Panofsky ha ben evidenziato, la parola antico e moderno assume diversi significati a seconda degli autori e degli anni, neanche del periodo degli anni. Antico può essere invece vecchio, cioè di stile gotico, del secolo precedente, mentre moderno è quello che è rinascimentale, quindi quello che noi diremo oggi all'antica. Non so se riesco a spiegare la strana contraddizione. Oppure potrebbe avere il significato che oggi io propendo verso l'idea che si trattasse di vetri vecchi, di stile un po' più vecchio, del primo Rinascimento, che risentivano ancora degli influssi gotici, cioè del 400, rispetto a oggetti più moderni che sono tipicamente cinquecenteschi. È curioso che in questo elenco di vetri che abbiamo, ma sono gli elenchi dei vetri di 2 delle sue residenze, non sappiamo se ce ne fossero altri, ci fossero anche delle filigrane. Ultima cosa da osservare su Francesco Zen, che l'inventario è interessantissimo e ricco, benché sia molto difficile poi arrivare a immaginare quali fossero realmente le forme di questi oggetti, però lui è una persona rara a Venezia. Voi pensereste che tutti i patrizi veneziani che avevano delle case adorne di cose straordinarie avessero un sacco di vetri nelle loro abitazioni. Viceversa, gli inventari dei patrizi veneziani sono praticamente privi di vetri. Perché? Perché loro prediligono ciò che è difficile da procurarsi, ciò che è raro, e quindi porcellane cinesi che dovevano fare un itinerario lunghissimo per arrivare a Venezia e spesso si rompevano ed erano pregiatissime,
metalli damaschini, argenti, ori. I vetri sono uno, due, pochissimi negli inventari che finora conosciamo. Magari troviamo degli inventari tra le carte dei patrizi veneziani, però sono oggetti che sono pensati per il commercio fuori Venezia, perché non dimentichiamo che sì, sono nobili veneziani, ma sono anche mercanti. Moltissimi sono poi gli inventari di vetri di quei nobili veneziani che sono destinati a fare gli ambasciatori, i baili presso il sultano ottomano, perché il sultano desiderava profondamente ricevere, proprio avidamente ricevere vetri veneziani. Ce ne sono migliaia per ciascun ambasciatore quando parte da Venezia, quindi evidentemente è un desiderio espresso più volte dagli stessi sultani o dalla sua famiglia, e avevano molto successo assieme ai tessuti e, udite udite, al formaggio parmigiano, che allora veniva chiamato piacentino, ne erano ghiottissimi. Allora, torniamo al nostro vetro, dopo aver delineato questa figura così importante che ci dice qualcosa, che spesso colui che viene da fuori può aiutare, può dare delle idee al vetraio che ha la mente aperta, che accetta i suggerimenti, perché qualcosa di estraneo a noi può indurci a fare delle ricerche, perché in realtà la filigrana veneziana, così come la vedete qua, questo è un bellissimo esempio che daterei intorno al 1450, anche sulla base di dipinti dell'epoca. Qui vi mostro un dipinto della chiesa di San Giacomo dell'Orio a Venezia, di Bonifacio de' Pitati, che siamo intorno al 1540-50 circa. Stessa forma, stesso nodo, non in filigrana. Di solito i pittori preferiscono il vetro trasparente e non la filigrana. Ma perché dico che la filigrana a retortoli probabilmente deriva da un vetro di epoca romana? Guardiamo qua. Questo è un vetro di epoca romana, conservato al Corning Museum of Glass, dove abbiamo una ciotola, in questo caso non soffiata come questo oggetto, ma fatta solo per fusione, che però ha lo stesso effetto di realizzato utilizzando canne a retortoli, come il nostro calice veneziano, la nostra tazza veneziana, fuse fra di loro, e benché non sia poi non subisca ulteriori lavorazioni con la soffiatura. Inoltre noi vediamo che in genere questo tendono al giallino queste canne romane, ma sono realizzate ritorcendo delle canne che sono per metà di vetro in colore, trasparente in colore, e per metà di vetro bianco o lattimo, come esattamente la maggior parte delle filigrane del periodo di Francesco Zen e dei vetrai Serena, cioè i primi, e in fondo anche in seguito, nei secoli seguenti. Piace molto il merletto, questo effetto merletto di cristallo e vetro bianco latte o lattimo. Come erano fatte questi vetri a fusione romani? Si tiravano delle canne, si torcevano, erano canne per metà bianche e per metà trasparenti, si tagliavano a segmenti e si faceva si componevano dai segmenti più corti ai segmenti più lunghi su una piastra, così da comporre un disco. Questo disco veniva, vedete che qua c'è una paletta come quelle dei pizzaioli. Questa paletta veniva inserita nel forno così da poter permettere alle singole canne di fondersi, di attaccarsi a caldo fra di loro e ottenere un'unica piastra. La piastra veniva posata, una volta compattata, veniva e molle, riscaldata nuovamente,
veniva appoggiata su uno stampo convesso così da assumere una forma di ciotola, cioè concava, appoggiandosi lentamente sopra questo stampo convesso. Quindi era un processo che permetteva di ottenere delle cose così belle e raffinate senza dover ricorrere alla soffiatura. Ma i veneziani fecero altro. Quindi qua vediamo altri esempi di filigrane veneziane, questo reliquiario a canne separate le une alle altre da canne di vetro incolore, un reliquiario del Museo Vetrario, e poi naturalmente vengono avanti mille varianti. Perché dico che la filigrana veneziana in parte corrisponde al vetro romano e in parte no? Perché la prima fase assomiglia moltissimo. Qui abbiamo un disegno, una canna, un pontello di vetro a cui vengono fatte di cristallo, vengono fatte aderire delle canne bianche opache secondo un progetto preciso. Queste vengono saldate intorno a questo nucleo cilindrico di vetro, la canna viene tirata e ritorta contemporaneamente e si ottengono dei segmenti che hanno un filo bianco a spirale al proprio interno. Alla fine la canna, che è il cilindro, che è piuttosto grosso, come potete vedere anche oggi a Murano, viene tirato da un vetraio di qua e da un vetraio di là, a volte, se sono monocrome, anche per 50 metri, al fine di ottenere delle canne lunghissime e sottili. Poi, e questa è la canna, e probabilmente con qualche lieve differenza i vetrai romani procedevano allo stesso modo, perché le canne sono praticamente identiche. Però dopo comincia la differenza, e cioè invece di fare una piastra rotonda, il vetraio muranese fa una piastra rettangolare, in cui le canne sono tutte parallele, come nel vetro romano, ma però della stessa lunghezza. Come seconda fase, il vetraio passa una canna da soffio a cui è attaccata una specie di posta di vetro incolore a tronco di cono in genere, e si rotola lungo il margine così da ottenere un cilindro. Alla fine il cilindro viene chiuso con una pinza e, se si vuole, anche girato, ma anche si possono lasciare le canne lunghe parallele, come poi avviene per esempio nel reliquiario che abbiamo visto prima. Scusate. Questo nella tazza che abbiamo visto prima, o in questa ciotola in cui non sono ritorte, sono lasciate sono rettilinee, ma sempre sono canne dritte. Quindi a questo punto, quando il vetraio ha un cilindro chiuso qui, che può soffiare, può ottenere tutto quello che vuole, ottenere le forme più complicate, perché a quel punto è come se avesse un soffiato di vetro rosso, azzurro, incolore, che si può modellare, se tu sei abile, naturalmente, come vuoi. Quindi ecco che Venezia va oltre il suggerimento romano e produce quella che è dei capolavori della vetraria veneziana. Però mi pare ovvio pensare che questo nome di Patrizio Veneziano, che è un collezionista di antichità e che viene riconosciuto come causat inventor di questa tecnica, non possa entrarci nel brevetto solo perché ha avuto il ruolo di indicare dei modelli e di stimolare i vetrai a provare a fare qualcosa di simile. E nessuno finora nei confronti di questa proposta mi ha mai contraddetta, anzi anche gli studiosi stranieri cominciano a pensare che appunto ci sia un legame tra il vetro romano e il vetro veneziano, che quello veneziano derivi da quello romano dopo più di 1000 anni di interruzione di quella produzione, proprio nello spirito del Rinascimento,
e che poi i veneziani sono andati avanti perché volevano sfruttare la loro abilità nella soffiatura e nella lavorazione a caldo. Qui abbiamo proprio un esempio di quello che poteva essere il tipo di ispirazione che i vetrai veneziani traevano dall'antichità romana. Non dimentichiamo che Altino era una cava di materiali che arrivavano costantemente a Venezia. Non parlo solo di vetro, di cui sappiamo poco, ma di mattoni, di pezzi di marmo, sono state fatte pubblicazioni importanti in questo settore, di monete, lo sappiamo dai testi letterari. Quindi che sono arrivate non da altre località archeologiche, ma magari dalla stessa Altino a Venezia, dei pezzi integri o frammentati di vetri romani. Inoltre Venezia con le sue navi, come ha scritto Irene Favaretti in un bellissimo libro su appunto il collezionismo a Venezia nel Rinascimento di antichità, arrivavano le navi carichi di materiali del mondo antico del Mediterraneo orientale, e anche là si faceva vetro, anzi come se ne faceva, perché in fondo il vetro italico deriva da quello orientale, e quindi forse anche in queste collezioni arrivavano dei pezzi di vetro orientale. Io penso che la fatica di trasportare cose fosse piuttosto con la nave, fosse piuttosto diciamo dedicata al trasporto di oggetti di grande importanza come le sculture, e magari invece i vetri venivano dalla Venezia romana, però non si sa mai, insomma, ecco. Di conseguenza questo è un fenomeno che coinvolge delle persone terze, dei collezionisti, perché non possiamo pensare che i vetrai muranesi, che pure erano in gran parte anche non analfabeti, diciamolo, in senso così, erano un po' più evoluti rispetto ad altri artigiani dello stesso mestiere, magari che operavano in chissà quali posti dispersi dell'Europa, però sostanzialmente avevano bisogno di intermediari per venire a contatto con le antichità romane, appunto di collezionisti, di frequentatori delle vetrie che però a casa loro avevano delle cose. Non dimentichiamo che qualche collezione, anche quella Grimani, per un certo periodo è stata conservata in un convento, mi pare quello di Santa Chiara, a Murano, quindi c'era proprio una circolazione di cose, e quindi questa è la storia più bella secondo me, perché abbiamo anche un nome di un personaggio interessantissimo. Se voi passate per i Gesuiti e vedete Palazzo Zen e guardate molto bene, avete una buona vista, nel cornicione sotto il tetto ci sono addirittura palme e cammelli e gente in viaggio con i carri che ricordano questa tradizione familiare di grandi viaggiatori nel mondo orientale, gente abile, diplomatica, che sapeva rapportarsi con tutti quei paesi, quindi una famiglia particolarmente interessante. E adesso torniamo un po' indietro per parlare, io vi mostro qualche altra variante, perché poi le varietà della filigrana continuano ad essere concepite, quindi canne di filigrana messe in modo concentrico, come vedete in questo oggetto, ciotole museo vetrario, canne applicate a formare dei motivi decorativi in questo calice che è conservato al Corning Museum of Glass e che viene dalla collezione, pensate, di Paolo Venini, e così via. Questo non c'è. Ah sì, un'altra tecnica che è romana e che certamente ha influenzato il vetro veneziano e che arriva molto prima, cioè poco dopo la metà del 400, quindi 80 anni prima, perché la filigrana viene brevettata nel 1527 e qua siamo intorno al 1460, è la tecnica della mezza stampaura. La mezza stampaura, che vedete nella parte bassa della coppa di questo calice, consiste in costolature
massicce. Cioè se voi mettete il dito dentro questo importantissimo calice conservato al Museo Civico di Bologna, è liscio. Quindi questa costolatura non è ottenuta soffiando in uno stampo, perché se io soffiassi queste ciotole in uno stampo che in negativo presenta le costolature sarebbero concave all'interno e convesse all'esterno. Si tratta di una tecnica molto specifica, importantissima, a Murano dalla metà del 400 fino alla fine del 700. Poi viene trascurata nel periodo di grande crisi del primo 800 per poi rinascere nella seconda metà dell'Ottocento, per esempio nei cataloghi del primo Venini è frequentissima, continua e tuttora certi calici muranesi vengono fatti con la mezza stampaura. La mezza stampaura probabilmente deriva da una tecnica romana che ha lo stesso effetto sia tattile che visivo, però è fatta con una tecnica completamente diversa. Questa è una ciotola romana che ha delle costolature molto bella nella sua assoluta funzionalità e semplicità. Ve ne sono tantissime nei siti archeologici di epoca romana e anche questa, come la ciotola precedente a canne ritorte, non è fatta con la soffiatura, mentre ovviamente il nostro calice di Bologna è fatto con la soffiatura. Cosa succede nell'epoca romana? Tante sono state le discussioni tra gli archeologi che hanno collaborato con dei vetrai, non tanto in Italia, soprattutto in America e in Gran Bretagna, per riuscire a chiedersi qual era la tecnica specifica per fare questo tipo di ciotole frequentissime, partendo dal concetto che però tutti concordano nel fatto che non sono soffiate, sono anche di spessore piuttosto grasso e spesso di colore blu, per esempio, molto belli. Il risultato più accettato è questo: si cola del vetro su un piano e si ottiene un disco. Il disco viene appoggiato su uno stampo convesso e si affloscia così da ottenere una forma di ciotola a rovescio. Dopodiché con una sticciola si liscia il bordo che diventa rientrante, come vedete qui, il bordo, e con una sticciola si solca la ciotola mentre si sta afflosciando nello stesso momento per ottenere le costolature. Io quasi pensavo che, essendo i romani della gente molto pratica, molto svelta nel concepire le tecnologie, addirittura avessero ottenuto queste costolature imprimendo uno stampo a raggi sopra il disco quando ancora era piatto e poi lo avessero appoggiato su uno stampo. Mi pareva, visto la mentalità dei romani, una cosa più veloce, ma pare che invece gli esperti hanno studiato la cosa e pensano che la tecnica sia così. Quindi un processo abbastanza semplice, così da ottenere un bel oggetto funzionale, decorativo, ma non complicato da fare, è per quello che evidentemente costavano abbastanza poco e per quello che sono diffusissimi soprattutto nelle tombe romane, negli scavi e così via, e quindi un esempio della pragmaticità qualche volta, non sempre, perché a volte invece i vetri romani sono elaboratissimi, dei produttori romani. Venezia invece opera in tutt'altro senso, perché i veneziani vogliono una costolatura sì uguale a quella dell'antica Roma, però che poi si applica degli oggetti che io posso modellare in tutte le forme che voglio, con la soffiatura allora a quel punto, perché lo stampo convesso di là non si scappa, o un piatto, una coppa più o meno profonda, ma quello resta. Quindi come si fa la mezza stampaura tuttora a Murano? Si ha una bolla di vetro.
la si immerge in un crogiolo così da ricoprirla con un ulteriore strato di vetro piuttosto spesso fino a metà. Per quello si chiama mezza stampaura. Dopodiché la mia bolla interna intanto si è un po' raffreddata, mentre la mia parte esterna è ancora calda. Allora cosa faccio? Immergo, imprimo senza soffiare proprio il mio manufatto semilavorato all'interno di uno stampo di bronzo che presenta delle costolature diciamo in negativo. Quando tiro fuori il mio manufatto in lavorazione, ecco che ho la parte superiore con un solo strato e liscia, la parte inferiore con uno strato molto consistente di costolature, che però possono anche diventare sempre più sottili man mano e più rade, più distanziate man mano che soffio. Qui c'è la fase in cui un vetraio ha attaccato alla canna da soffio il soffiato, ma sta per staccarlo in questa zona dalla canna da soffio e attaccarlo al pontello. A quel punto potrà aprire la parte superiore e ottenere una ciotola, quello che vuole. Ed ecco che abbiamo questa ciotola veneziana che ha la parte superiore sottilissima, le belle costolature regolari nella parte inferiore, certamente più regolari di quella romana saranno fatte con una bacchetta, per quello che ho dei dubbi sulla bacchetta, e queste se ne trovano a centinaia forse nei musei. È un oggetto di grande successo, un po' come era stata la ciotola romana. E quindi la vediamo in molti musei, il Museo Vetrale ne ha parecchi esemplari con piccole varianti, è molto pregiata, molto bella, piccola di 15 cm o anche molto grandi. E vi faccio un esempio di un pittore, Pietro di Cosimo, che in questo dipinto, che addirittura prima della fine del 400, e abbiamo qui purtroppo, non so se si vede l'immagine molto bene, esattamente la ciotola che avevo mostrato prima. Dopodiché io posso continuare a fare altre cose. Questo è un grande piatto che poi ulteriormente è stato decorato ad oro e smalti. Scusate, questa è una brocca di vetro calcedonio, non so se vedete, questo è il British Museum, lungo queste onde c'è proprio il margine del secondo strato di vetro calcedonio che è stato impresso per ottenere queste nervature. Tra l'altro, in un dipinto di ghirlandaio del 1480 abbiamo proprio esattamente senza manico un vaso identico. Devo dire che mentre i nobili veneziani non amavano collezionare vetri, se non uno, due, così, ci sono dei vetri anche quello stemma Grimani, uno al museo di Budapest e uno al British, al Victoria and Albert Museum, rotto, però insomma sembrano quasi regali, pezzi rari, non compaiono negli inventari, così via. Chi invece è ghiottissimo di vetri veneziani, nel 4 e per gran parte del 500 sono i toscani. I fiorentini sono ricchissimi, sono raffinatissimi, non hanno in Toscana vetri all'altezza del loro gusto, nei loro inventari è pieno di vetri veneziani, cristalli, lattimi, calcedoni e così vetri colorati e anche a volte dorati o smaltati, a volte con il loro stemma, quindi loro sì che trovano che il vetro veneziano è una rarità, perché loro non lo producono e quindi non lo snobbano, lo cercano. In più, e questa è una cosa su cui sto iniziando a fare delle ricerche, sembrerebbe che i banchieri toscani come i Medici, gli Strozzi e così via, investissero i soldi presso loro depositati, ovviamente li investivano in commerci, come oggi fanno le banche che investono il denaro che approda nelle loro casse, e loro investissero anche nel commercio di vetri veneziani, non toscani che erano molto modesti, ma veneziani. E lo abbiamo
ne abbiamo vari documenti che diciamo ci danno questo, ci permettono di supporre con parecchie fondatezza, diciamo, supporre questo tipo di fenomeno commerciale. Non vi sto a mostrare tutte le cose strane che si facevano con la mezza stampaura, ma per esempio qui abbiamo una bella saliera del 1540 circa. Tutta la coppa è a mezza stampaura. Il nodo invece è soffiato con un motivo a losanghe che si chiamava gelosia, e il piede. Perché dico che è una saliera? Intanto di primo acchito uno si comincia a chiedere cos'è, perché se beve da questo calice si bagna tutto, per cui sarebbe una cosa poco funzionale, ma ne abbiamo delle prove. Questo è un dipinto del Romanino con una cena, l'ultima cena, e qui vedete chiaramente che dentro, in altri dipinti un po' più tardi, sempre con lo stesso modello, si vede proprio una montagnola bianca che è il sale. Il sale viene sempre rappresentato la saliera, quasi sempre nelle ultime cene, perché non solo è presente, e il vetro spesso sono di vetro perché il sale corrode l'argento, per esempio, il vetro no, e perché anche ha dei richiami evangelici, voi siete il sale della terra e così via, e quindi in qualche modo anche dei significati sacri, diciamo, in queste simbolici. Quindi, e poi potete andare avanti all'infinito. Poi qui vi mostro qualcosa di sempre nella forma, non più nella tecnica, qui era tecnica, forma, che è curiosissimo. Ci sono una serie, non tantissimi, ma abbastanza, di calici veneziani, siamo nel primo Cinquecento, che hanno questa specie di foglie che sono da interpretare come probabilmente foglie da canto, che fanno da motivo decorativo tra il piede e la coppa. Questo è un rarissimo, bellissimo calice datato, che so, 1500-1520, chiaramente ispirato da dei dipinti di Carpaccio. C'è tutto un gruppo di vetri smaltati che hanno stile carpaccesco nella parte dipinta. Qua ne abbiamo un altro esempio in una coppa del Museo di Brescia, che anche qua vediamo bella coppa con questi raggi che sono in origine di significato sacro, sono i raggi di San Bernardino. Anche qua abbiamo questo elemento a foglie. Ma da cosa derivano? Non da altri oggetti dell'epoca, non da oggetti romani, ma piuttosto da dipinti di stile classico, archeologico del 400-500 veneziano. Questo è un rilievo del Lombardo della Camerino degli Alabastri di Ferrara, che adesso è l'Ermitage, e qui abbiamo una coppa praticamente identica a quella di Brescia, con questo elemento. Qui chiaramente sono molto più visibili, più facile scolpirle, delle foglie di acanto. Ma da dove derivano questo motivo? In un lombardo, in una famiglia lombardo che si ispira molto all'antichità classica, deriva dai cosiddetti candelabra del mondo romano, sia affrescati che scolpiti. Altro esempio di opera di Lombardo, questa è l'ospedale, la scuola di San Marco, come vedete che abbiamo una candelabra, così viene chiamati questi elementi, questa serie di elementi sovrapposti in verticale, e qui abbiamo una coppa con questo elemento. Quindi qui non abbiamo una ispirazione diretta al mondo romano, ma ispirazione a delle sculture 4-500esche, quindi rinascimentali, che a loro volta si ispirano al mondo romano. Quindi è una diciamo, ispirazione alla classicità mediata dagli artisti contemporanei
Vi faccio altri esempi. Questo è un bellissimo calicione che si trova al Museo della Scienza e della Tecnica di Firenze, cosiddetto Museo Galileo. Loro pensano che sia toscano, ma è chiaramente veneziano per tutta una serie di caratteristiche della forma, dello stelo, eccetera. Poi i toscani all'inizio del Cinquecento non sarebbero stati in grado di fare una cosa di questo genere, è molto grande veramente. E poi soprattutto questo tipo di elemento diventa il piede, senza quindi dopo uno stelo, di una serie di saliere che troviamo anche in un dipinto, sempre dell'epoca, quindi come saliere, che hanno questi piedini a forma di foglie senza poi la parte, diciamo, inferiore a tromba del calice. Questa saliera è al British Museum. Il British Museum ha altre salierine con questo piede, trovate poi in zone che appartenevano a Venezia, Cipro ad esempio, parliamo del primo Cinquecento, e nella laguna di Venezia sono stati trovati un sacco di piedini di questa forma, cioè la parete della saliera non è sopravvissuta perché è più sottile, il piede è rimasto tra i detriti della laguna di Venezia. Quindi qui c'è un gioco un po' complicato dal punto di vista delle matrici, delle origini culturali, però siamo sempre nell'ambito della derivazione del mondo classico. Questo è il piede, è pieno di questi piedi, addirittura a volte le foglie partono dal centro del fondo della ciotola, cioè ogni vetraio faceva a modo suo in sostanza. Altro elemento, chiaramente sempre decorativo, non più una tecnica di origine, in qualche modo una tecnica di origine romana, sono i medaglioni, questo medaglione applicato alla base dell'ansa. Si chiamano, questa brocca bellissima è databile 1560 circa, è quella che noi definiremo una brocca all'antica, cioè ispirata alle eleganti forme del mondo classico, che forse chi ha fatto invece l'inventario di Francesco Zen direbbe una brocca moderna, perché bisogna intendersi sul termine di quello che vuol dire antico, e che ha, come vedete, una protome di leone, una specie di disco non soffiato, che è stato stampato, impresso con una testa di leone che troviamo sparse ovunque, spesso nei palazzi veneziani. Perché dato questa brocca a questo periodo? È sempre una brocca di filigrana, di filigrana, di filigrana a retortoli, sempre a canne, che però sono state, come vedete meglio nel dettaglio, poi ritorto in maniera che assume un andamento diagonale, ma è sempre filigrana a retortoli. Perché dico che è del 1560 circa? Perché nella scuola di San Giovanni in Bragora c'è intorno a quell'anno, datato intorno a quell'anno, una ultima cena di Paris Bordone che ha esattamente lo stesso tipo di brocca, addirittura con un filo applicato, non so se si vede, alla base del collo, come la brocca che abbiamo visto prima. Lo vedete qua? Solo che i pittori di solito preferiscono scegliere vetri trasparenti e incolori. Beh, questo tipo di oggetti si chiama pronto, questo tipo di applicazione stampata. Pronto, parola che non deriva da essere pronti, ma da improntare, impronta. Cioè veniva colata del vetro su un piano di metallo e poi si andava a usare una specie di sigillo per improntare, come proprio un sigillo, improntarlo. Se erano dei pronti molto piccoli, si chiama pronto sia il pezzetto di vetro stampato, sia lo strumento per stamparlo. Se sono piccoli come delle fragoline, si applica una goccia sulla parete del vaso e si va direttamente sulla parete a fare l'impronta.
ma è sempre pronto. Pensate che curiosità, visto che la vetraria inglese del Cinquecento in gran parte deriva da quella veneziana, gli inglesi hanno modificato la parola in prunz, che tuttora trovate nei libri di vetraria inglese. Prunz e pronto sono la stessa cosa. Questo è un pronto romano, per lo più quelli che sopravvivono erano, si capisce che erano vicini alla base di un'ansa, come la nostra brocca di filigrana, e come vedete in questa bellissima anfora romana che è il Corning Museum of Glass. In questo caso non più una testa di leone, ma una maschera del teatro teatrale, diciamo. Questa brocca è molto bella, non tanto per la forma, che insomma è abbastanza classica, normale, ma per i colori, questo bellissimo giallo brillante, questo turchese opaco dei profili e del pronto. I pronti continuano a sopravvivere alla fine del Cinquecento e più avanti, nel Seicento. Qui per esempio vediamo i due tipi di pronti. In questa salierina che è a Berlino abbiamo le teste, abbiamo delle facce umane, come un po' di grande rozze, diciamo, facce di uomini piuttosto arrabbiati, diciamo, così, con fisionomia molto evidente, invece delle fragole sul bordo. Naturalmente quel del Museo del Berlino, chissà come ho scritto vetro toscano, e invece io ho avuto la fortuna di vedere un frammento trovato in laguna di una parete di vetro assolutamente identica, canne bianche e blu, con un pronto assolutamente identico, probabilmente apparteneva a una saliera assolutamente identica, e quindi possiamo attribuire tranquillamente questa saliera fine 500 inizio 600 alle vetrerie muranesi. Poi veniamo al discorso più semplice. Cosa di più facile che riprodurre degli elementi figurativi di epoca classica se non con lo smalto? E lo smalto all'inizio, pensiamo alla Coppa Barovière, al calice di Bologna che abbiamo visto prima, che aveva delle scene sacre, a un piatto molto famoso che si trova al Castello di Buonconsiglio di Trento, sono in genere i primissimi, tra il 1460 e il 1470, sono con figure gotiche. Le donne hanno una conciatura che sembra quella delle donne di Pisanello, le scene sono assolutamente slegate dal mondo classico. Però man mano è chiaro che anche nella pittura a smalto prende piede questa mania del classico, e qui abbiamo un bicchiere curiosissimo che si trova al Victoria and Albert Museum. Tra l'altro è un bicchiere difficilissimo da fotografare perché è turchese opaco, però dicroico, per cui se voi mettete la luce dentro o dietro diventa quasi violetto, ha dei riflessi rosa-rossi. Quindi è un vetro che cambia a seconda se la luce è diretta, riflessa o attraversa la parete del vetro. Qui abbiamo un episodio curiosissimo che è la storia di Piramo e Tisbe, due giovani babilonesi che si amano, appartengono a due famiglie che si odiano fra di loro e impediscono loro di vedersi. Allora a un certo punto si danno appuntamento vicino a una fontana, Tisbe va presso la fontana ma arriva un leone e lei scappa, però lascerà il suo scialle e il leone agguanta lo scialle e ha però la bocca sporca di sangue da una preda precedente, un animale. A quel punto arriva Piramo, non trova Tisbe ma trova il leone con lo scialle di Tisbe insanguinato e pensa che lei sia stata mangiata addirittura dal leone. Quindi lui si trapassa, questa è la spada, con la spada e muore. A quel punto arriva Tisbe, vede che lui è morto e si butta sulla stessa spada.
praticamente la storia di Romeo e Giulietta. Quindi probabilmente c'è alla base di questa storia shakespeariana qualcosa di italiano, non per niente ambientata a Verona. La fontana è una tipica fontana quattrocentesca, vedete fontane simili a Venezia, dei pozzi, scusate, vedete fontane simili riprodotte nei sedili del coro siamo nel 70, ma non lontani, un po' prima, insomma, nel sedili di legno intarsiato della chiesa dei Frari, c'è un sacco di queste fontane, e probabilmente questa scena è derivata da una stampa tedesca del 1480 circa, 79. Cos'è questa stampa? È un libro. Chi è che ha raccontato la storia di Piramatismo? Ovidio nelle sue Metamorfosi. Quindi è un ripescamento delle Metamorfosi di Ovidio. Ecco quello che era l'ambizione di Petrarca, che finisca questo sonnolento oblio e che si torni ai testi del passato. Lui era un grande collezionista di codici con testi dell'antichità classica. Però a un certo punto Boccaccio scrive De Claris Mulieribus, le storie delle donne illustri, e questo libro viene poi stampato in questo libro di Boccaccio, molto più vecchio, quindi viene stampato nel 78, 79 in Germania, prima in tedesco e poi in latino. Prima in latino come era con Boccaccio e poi in tedesco. La seconda di queste edizioni ha la stampa in questo stesso senso, mentre l'altra è rovesciata, perché la seconda è copiata dalla prima, quindi noi sappiamo per sicuro che la stampa seconda è quella che ha ispirato il decoratore di vetro. Vi mostro quest'altra parte del bicchiere perché voi vedete che il contenuto è quindi classico, è una favola un racconto di Ovidio, un'opera poetica di Ovidio, che poi viene ripescata da Boccaccio e si parla di personaggi dell'antica Babilonia addirittura. Però come sono vestiti i personaggi? I personaggi sono vestiti alla quattrocentesca, cioè lui ha quelle specie di calzoncini tutti rigonfi corti e le calze lunghe, e lo stesso lui stesso è la stessa, sono come un film, no? Le sequenze, quando sta arrivando e poi dopo si uccide. Quindi cosa succede in questo caso? Che il contenuto è antico e la forma è contemporanea di chi dipinge il bicchiere. E questo è una cosa importante perché si verifica anche nella pittura dell'epoca, cioè non si è ancora arrivati fino al 1480 circa a far coincidere contenuto e forma. Il contenuto è antico e la forma è moderna, è contemporanea. I vestiti, le architetture, la fontana sono contemporanee. Però nell'ultimo quarto del 400, come ha osservato Panofsky, la forma, lui dice esattamente, si reintegra la reintegrazione della forma classica con il contenuto classico. Prima c'è solo il contenuto classico, a un certo punto subentra anche la forma classica. Infatti noi vediamo questo curioso bicchiere che è al Metropolitan Museum of Art, questo calice. Qui abbiamo una scena che riguarda una favola medievale riguardante Virgilio, quella di Febilla, che sarebbe una giovane fanciulla, una storia molto complicata, insomma, non ovviamente risalente all'epoca romana, ma al Medioevo, che ha favoleggiato su Virgilio. Qui vediamo delle donne vestite alla romana, non alla quattrocentesca, con le spalle nude, con quella specie di rimborso del vestito, e anche un guerriero che alla buona, si vede meglio qua,
è vestito come un guerriero romano. Però guardate il signore che è a cavallo, lui è ancora un paggio quattrocentesco. Quindi questo bicchiere si colloca nel periodo di passaggio tra la forma contemporanea di un soggetto classico e la forma classica. È il momento di incertezza, di passaggio, e lo vediamo nella pittura, per lo più in questo periodo su legno, lo vediamo nella maiolica e lo vediamo anche nel vetro. Quindi il decoratore su vetro è pienamente integrato nella sua epoca, con tutte le incertezze e le difficoltà con cui un artigiano arriva al pieno Rinascimento, quando la forma classica è completamente integrata col contenuto classico. Vi faccio un esempio poco posteriore. Qui abbiamo tutto un po' più classico e qui vedete molto bene l'abbigliamento delle donne, che è proprio ispirato alle tuniche romane. E da quel momento non si fermano più. Qui siamo intorno al 1500, perché dopo avremo dei temi molto classici. Qui abbiamo due tritoni, che è un tritone vecchio con la barba e un tritone più giovane, che vedete meglio qua. E se voi pensate agli affreschi di Giulio Romano a Palazzo Te di Mantova, siamo là nel 1530, e probabilmente qua non molto distanti da quell'epoca, non molto prima, abbiamo proprio il pieno adesione al mondo antico. Quindi è una cosa graduale che avviene nel vetro come avviene nelle altre arti. E qua vi faccio vedere un bellissimo vaso della collezione dell'Università di Padova, che viene dai collezionisti padovani Mantova Benavides, collezionisti di antichità. E qui abbiamo le decorazioni incise, siamo oramai verso l'anno 1600 e le decorazioni antiche sono assolutamente tratte dall'antico mondo, addirittura non proprio della classicità romana, ma del mondo preclassico. Troviamo questi motivi decorativi nel mondo preclassico e così via. Io potrei fermarmi qua, ma vi voglio parlare di un'ultima cosa di cui non sono affatto sicura. Nasce nel 1400, negli anni 80 del 400, la perla Rosetta, una perla che tuttora viene prodotta a Murano. È una perla tratta tagliando una lunga canna, che però è fatta con tanti strati di colore diverso. Questa è antica perché è tagliata rozzamente a faccette, mentre quelle moderne sono bene arrotondate. E ebbe un successo enorme, venne esportata moltissimo in Africa, ma non solo nel 400 quando viene inventata, ma anche nel 500, fino al 700 e dopo nell'800 di nuovo col colonialismo. Quindi è un tipo di perla che poi, questi sono i colori classici, poi può cambiare in verde, giallo, eccetera, che non richiede la lavorazione a lume, ma proprio è il taglio della canna così come esce dalla fornace. Allora, qualcuno ha qualche volta pensato, ma anche qui abbiamo delle canne che tagliate a fette fanno emergere degli strati interni a forma di fiore o di stella, e quindi anche questi oggetti sono forse ispirati al mondo romano. Questo non lo posso dire, non ho nessun documento. Oltretutto l'unica cosa che si può dire è che Luigi Zecchin, grande storico del vetro, ha fatto la proposta che questa invenzione potesse essere attribuita a Marietta Barovière, figlia del grande inventore del cristallo, perché lei ottiene nel 1487 un brevetto dal Doge per poter lavorare questi oggetti di sua invenzione non soffiati, quindi la perla non è soffiata, è solo bucata. E sono oggetti piccoli, quindi lui ha detto, tra tutte le ipotesi possibili, questa è la più praticabile.
Però c'è qualcuno che ha colto anche l'idea che Marietta si possa essere ispirata a un oggetto romano, cosa che potrebbe essere, potrebbe non essere, io proprio non mi azzarderei ad affermarlo. E tra questi che hanno accettato questa cosa, questa è una semplice curiosità, c'è un giovane illustratore americano che ha vinto un premio per l'illustrazione per libri per bambini, molto bravo, che ha fatto un libro che si chiama, oddio, ah sì, questa è vuota, Mille fiori e poi la storia di Marietta Barovieri in pratica. E questo è un bellissimo libretto ben illustrato, appunto dicevo, ha vinto un premio e lui si è buttato su questo, ma tanto è un libro per bambini, come i libri per bambini raccontano anche che esistono i draghetti, voglio dire, quindi non lo prendiamo, ma è molto divertente questa cosa. Le vedete che Marietta ha in mano una perla rosetta e lui, questo Evan Turk che ha fatto questo delizioso libretto, immagina nella sua storia che Marietta veda in un palazzo veneziano una ciotola romana e che ne abbia tratto ispirazione per fare la sua perla. Quindi prendiamolo con tutte le cautele, è solo un libro per bambini. Possiamo dire che esistono dei vetri romani che hanno fatti con delle fette di canna che hanno un motivo decorativo molto simile a quello che ha riprodotto il giovane amico Evan Turk, e quindi è un'ipotesi come un'altra, ma non del tutto stupida. Per esempio abbiamo degli oggetti invece fatti con le rosette del 400, con quelle diciamo tra virgolette di Marietta, veneziani, che benché tecnicamente diversi assomigliano a quelli, ai pezzi romani. Questa in realtà è una saliera databile intorno al 1500, diciamo, e ve ne sono altri esemplari anche negli scavi, parlo di scavi post-classici, quindi di epoca rinascimentale, pezzi di questo prodotto veneziano, di questa produzione veneziana, in cui i vari pezzi di canna vengono alla rinfusa inglobati, rotolando nella massa di un soffiato monocromo, questo è un soffiato violetto, e vengono poi, diciamo, proprio inseriti nella parete stessa del vaso, soffiando, rotolando sul bronzin, eccetera. A differenza di questo, questi oggetti invece nascono non con la soffiatura, ma accostando tante fettine di canna con il motivo a fiore e sfondendole insieme, un po' come si erano ottenuta il primo oggetto che vi ho mostrato di epoca romana, che era quelle con le canne invece messe parallele. Quindi una produzione bellissima, ma fatta senza la soffiatura. Troviamo frammenti simili, per esempio questo è un piede messa per rovescio, è una coppa sul piede trovata in un convento padovano assieme a tanti bellissimi altri vetri, e qui le fette di rosetta sono inglobate in una parete blu e c'è anche la foglia d'oro. E poi fecero molto volentieri, spesso, delle sferette, sempre con la stessa tecnica, parliamo sempre intorno all'anno 1500, in cui sono inglobate queste fette di canna rosetta. E cosa servivano queste sfere? Certamente erano delle curiosità, come uno si compra un oggetto decorativo che appoggia là. Però possiamo anche supporre ragionevolmente che servissero a ornare dei mobili. Questo è un dipinto veronese dei primi anni del Cinquecento, forse non è chiaro, ma qua abbiamo due sfere, probabilmente di vetro viste le dimensioni, trasparenti blu, e più sotto due sferette con questi 1000 fiori come quelli della sfera che abbiamo visto prima. Quindi con questo concludo, ricordandovi che però c'è tanto ancora da scoprire in questo campo dell'influsso dell'antichità sulla vetraria veneziana. Quindi è una vetraria che è pienamente coinvolta nel fenomeno
del Rinascimento come rinascita culturale sulle basi dei valori classici. Per esempio, Pietro Aretino viveva a Venezia, dalle parti prima come si dice, vicino dove c'era Coin una volta, prima di San Canciano, diciamo, dove c'era la fiaschetteria toscana, tanto per dire, e Pietro Aretino a un certo punto costringe, invita, ma in qualche modo costringe, Giovanni da Udine a venire a Murano a disegnare di vetri, sia nel 1531 sia nel 1541. E lui dice che chi era Giovanni da Udine? Questo pittore udinese, friulano, che aveva collaborato fino all'anno, più o meno all'anno del Sacco di Roma, un po' prima, con Raffaello, prima della morte di Raffaello, aveva fatto ed era specializzato quindi in decori all'antica, sia di grottesche che di elementi naturalistici. Verrà poi a Venezia a decorare tra il 37 e il 39, mi pare circa, Palazzo Grimani di Santa Maria Formosa, che è uno dei più bei palazzi di Venezia, fantastico, con delle decorazioni meravigliose, ispirate all'antico. E quindi Giovanni da Udine cosa dice Aretino nelle sue lettere? Che lui ha disegnato sia per i Serena che per i Ballarin, due famiglie importanti della vetrina muranese, dei vetri che hanno la foggia dell'antichità. Cosa fossero non lo sapremo mai, o forse sì, emergerà qualche documento che ce lo racconta. Supponiamo che sia una qualche variante della filigrana inventata dai Serena qualche anno prima, perché a un certo punto prendono questi vetri, non vengono chiamati i vetri di Giovanni da Udine, ma i vetri di gli aretini. Lo dice Aretino, i vetri disegnati da Giovanni da Udine vengono chiamati gli aretini. E negli inventari muranesi troviamo infatti gli aretini e sono con dei fili di vetro, quindi in qualche modo possiamo pensare che è una variante della filigrana, ma anche questo è tutto un percorso indiretto dal mondo della romanità attraverso un pittore che era sceso nelle grotte della Domus Aurea e aveva preso ispirazione per le sue grottesche. Quindi è tutto un gioco molto complicato. Ciò dimostra come è difficile studiare la vetrina veneziana, perché non è così semplice, non è un semplice artigianato, ma c'è tantissimo in mezzo, compreso insomma tutta la cultura del Rinascimento veneziano. Grazie, se qualcuno ha qualche domanda. Mi spiace di essermi un po' dilungata. Se c'è qualche domanda volentieri, comunque sono argomenti che torneranno certamente in qualche altro incontro, non di questa serie, perché è una storia in evoluzione. Grazie, grazie. Grazie moltissimo alla Rosa Barovier, che come sempre riesce a coniugare la sua sapienza della tecnica con questa sua enorme cultura umanistica e che affascina sempre con i suoi racconti del vetro. Spero che sia un modo per amare ancora di più il vetro veneziano, oltre che romano. Siamo un po' stretti, però se qualcuno ha qualche domanda da fare, poi se altri 5 minuti riusciamo a rubarli. No, va bene, allora siamo tranquilli. Grazie. Grazie.